Civetta, ho mangiato sei smarini, mi vado a dire, vado la perichella Il pochino che mi è staccato, non ho avuto L'autopietà di me Ma ogni tanto mi fermavo, sentivo Non si vede a cavare dietro per te Te ne mori Giro, voglia, voglia, voglia Ma che sta andando l'avanti? L'attacco in cardia L'attacco in cardia Mi ha mandato fuori giro Ma a me intanto una foto C'è anche che è un fanto No, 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 guardate, ballare l'epoca l'epoca nooo non solo me la lì fa andata un po' più niente l'epoca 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 occhio che il flash sta preso il corpo per me si ripesa l'epoca l'epoca ha dormito qua? te te hai dormito qua? no no io mai allora io la prima volta no ma l'hai dormito qua adesso ah giù? giù il barrio si non c'è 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 no meno mai che leggo mare giù l'epoca come dicevano i pechi non c'è non c'è c'è paurendi non c'è anche il caglio dalla forza ma va via non c'è v non c'è un marchetto qui questo non ha e anche il piede dopo il culpio la fiatta lì del Zavis finite la legge per me si e anche il piede dopo il culpio le dà la macchera le dà la macchera le dà la macchera le dà la macchera c'era il suo fratello un po' diretto lo sai? c'era il fratello non è neccato che gli ho fatto? omg e ha una macchera dice che ce le fare le gava e condate una macchera non c'è niente ma ce le fare le gava le dà la macchera e ci le fare le gava la macchera non?